Salve io sono Pio e bentornati nella World in Ajar Nell'episodio di oggi andremo ad esplorare la bottiglia con la caverna Che in realtà è tipo la terza bottiglia con la caverna che andiamo ad esplorare O la quarta, non mi ricordo Comunque la bottiglia che si trova alla fine di questo ponte Questa strada, questa via E invece no, ho sbagliato, non è alla fine di questa ma è alla fine di quella Vabbè, si sta iniziando ad intravedere Non mi ricordo neanche più i ponti che ho fatto, ottimo così Vuol dire che la mia memoria ha ben... Quanti cazzo di anni ho? 22, sì, 22 Cazzo non è nemmeno difficile fare il conto Sono andato nel 2000, siamo nel 2023 No, ok, effettivamente li faccio a settembre gli anni Quindi, sì, non è proprio 23 Beh, vedi che abito, lasciamo stare C'ho problemi Comunque, andiamo ad esplorare quella bottiglia Per l'appunto che non si trova alla fine di quel ponte Ma di questo ponte Di scendiamo e entriamo Vediamo se io ho tutto l'essenziale No, in realtà non c'ho un cazzo Vabbè, ci accontentiamo dei picconi e della spada L'armatura ce l'ho, quindi ce la facciamo andare bene Sperando di non perderla E soprattutto non ho l'arco Ma spero non ci siano posti In cui dobbiamo usarli Nel senso, spero non ci siano creeper Più che altro, anche se è sicuro che li troveremo Allora, sto scavando qui perché Già qui sento degli stronzi Infatti, già c'è qualcuno E dai, però E non è... Non è cosa ogni volta Nooo, non puoi stare già là Cioè, a parte che io pensavo Fosse tipo vuota la bottiglia e fosse alto Eh, porca di quella puttana Non puoi... Si è rotto il piccone Non era intero? Ho visto male io Sembrava intero Io non puoi stare là ad aspettarmi E che cazzo? Pensavo fosse vuoto Pensavo fosse alto Invece mi vedo arrivare il creeper Ma porca di quella puttana Allora... Eh, sì Nooo, e altri 3 Infatti, 47 creeper Eh, beh, sì, tanto Ma porca di quella puttana Guarda Vanno... I jumpscare fanno si stronzi Vabbè, però non ve ne andate tutti Da che cazzo Uno che viene qua Che si fa ammazzare, no? E comunque sto Tipo laggando Mi sa Ti cazzo di mo Ci devono essere per laggare Però non sono Sì tre Così stronzi di merda Che certo Se scendessero magari Amici Cioè, amici un cazzo Cazzo stanno Sono spariti Deciditi però cazzo Figlio mio Sali Gli qua Non esplodere Non esplodere Ho detto Vaffanculo Uno l'abbiamo fatto fuori Il problema è che ce ne sono altri 27 E il problema più grande fra l'altro È che se mi esplode un creeper qua Potrebbero entrare gli altri creeper O meglio Salire gli altri creeper sul ponte E sarebbe un problema molto molto grave Ma facciamo così Mettiamo uno qua Uno qua E siamo pronti a spaccare questo E a mettere eventualmente un blocco Nooo Quanti Scusami Fra No Non si può fare Non va bene E io capisco uno Capisco due 40 no Quella Viene qua We No Fermo Antivermettere Ok un altro L'abbiamo fatto fuori E cose se ne avvicinasse un altro Non mi dispiacerebbe Bravi Tutti e due Venite qua E l'altro Va Signor creeper Scusi dove va lei Ma io non so E sto creeper Eh si è giunta che lo zombie È la festa A posto Certo magari se usassi La spada invece Nella città È un po' meglio Zombie dove vai Vieni qua Torna Grazie Da bravo Su Ok Quanti Altri due Addirittura Facciamo così Secondo me c'è uno spawner Non so perché Ma come il sentore Che qui ci sia uno spawner Di zombie Anche più di uno Vabbè più di uno Non credo Comunque effettivamente Abbiamo trovato Lo spawner di danni Lo spawner di scheletri Lo spawner di Bo No di creeper Non credo Non credo neanche esiste Però ci manca quello di zombie Mi sa Forse Non lo so Dovrei andare a vedere Gli altri spawner Che abbiamo trovato Che cazzo è stato sto rumore Che cazzo ti muovere Che fosse un rumore di merda Comunque qua non c'è un cazzo Era solo buio E i mob spawnavano Per il fatto che era buio Però non capisco che cazzo è Sento ragni Ma sento qualcosa Tipo Fare i gargarismi Che dove siano gli zombie Quelli marini Quindi può essere Che ci sia dell'acqua Il problema è che non riesco neanche A capire da dove arrivi il rumore Ok sento anche scheletri Ho sentito qualcosa Cadere e morire Oh io in tutto questo Non sto trovando Abbiamo trovato Scherzavo No vabbè che cazzo mi ha colpito Che cazzo mi ha colpito Oh io sono laggando di brutto Comunque Cioè ci stanno un botto di mob Per laggare così A vero che il mio computer Non è chissà cosa Però che cazzo Ma scaviamo qua sotto Scusa eh Non qui sotto Siamo e magari facciamo Un paio di blocchi indietro Perché mi serve un modo Per scendere Altrimenti rimaniamo qui a vita C'è la possibilità di scendere In qualche modo Proviamo a fare una scala In questo modo Ma ci sono i delfini Ma non sono i delfini Che stanno facendo sto rumore però Ma mai nella vita Che cazzo i delfini sono Sono delfini che c'hanno problemi Fanno sto rumore Il problema è che io Non so come cazzo scendere Che di quella puttana Io ci potrei anche andare Tutto fiero Così diretto Mi aprono Se poco poco esco Qua dentro Mi fanno a pezzetti Certo che se ci fosse un punto Per vedere chi cazzo C'è qua dentro Ebbe leggermente meglio Ah ma sei tu che fai rumore Lo sapevo io Avvicinati Guardalo che c'ha problemi Ma ne l'hai imbambolato Sto coso Ah qua non può salire eh Coglione Avvicinati Ah ma perché devi rimanere la copa Che è successo Piccolo delfino Ho sentito un rumore brutto Che hai fatto Che stai vi morendo Digli all'amico tuo Digli a papà La smetti di fare gargarismi Avvicinati Un altro Se si è giunto il fratellino Si è giunto Vabbè Divistrello La devi smettere di volare qui intorno Dai fastidio Potrei colpirti da un momento all'altro Vedi questo è un momento In cui serviva L'arco Cupido me Che non ha preso l'arco Quanti 47.000 zombie Ma vedi che sono zombie Per l'appunto Non so Problemi però Facciamo così La torcia mettiamola qua Dove Ok si Si è avvicinato alla fine Stavo aspettando che mi girassi E stronzo Sotto di me ci sono blocchi Si Quindi posso fare questo E voi morite tutti Avvicinatevi Non vi state tre ore lontani Brava Così si fa Che dovete morire Ok Minchia quanta vita però Donna che lentezza Lo squid da dove è uscito E' sponato qua E' sponato Non c'era fino a due secondi fa O sto coso è più profondo Di quanto sembra O Cioè non c'era Per forza Non l'ho visto Cioè come ha visto il delfino Fino adesso Avrei visto anche lo squid Penso Dove stai andando Ti avvicini per favore Bravo Oddio un infarto Che cazzo ha fatto il delfino Ma si stanno mangiando la carne Oddio cannibalis delfini Prego Se vado dentro mi ammazza Ma da te ne state uccendo tutti voi Sono finiti Ma c'è lo sponente di zombie Veramente Questi vanno tutti E muoiono Mangiatevelo per favore No Non sono capaci di mangiarsi Il delfino E va Eh vabbè Sì Gli arcieri qua Io non lo so Allora Che facciamo Date il tempo Siamo bravi tutti con l'arco a distanza Io me lo sono dimenticato Si stronzi Sta qua sotto l'altro Dai che palle però Avvicinatevi dai Questo è morto No E dai Bravo Bravo così No Ho detto io Sti pipistelli di merda Io ve l'ho detto Che se mi avvicinavate Potevate morire Questo comunque sta facendo I 360 E mi prende solo perché Sono incapace Ok A posto Ne sento altri E dai Stavo per morire Cioè oddio Non è ancora arrivato il creeper Ma a serie potuto morire Ecco magari evitiamo di perdere Però blocchi a caso Dove è andato il creeper? Non c'è il creeper Che fa mi prende in giro Ti può avvicinare grazie? No Tu no Non ci credo Sono stupido Ah Coglione E' morto lo scheletro Io non mi sono fatto un cazzo Scheletro di merda E vaffanculo Esplodi Bravo Bellissimo comunque così eh Ok però Mo basta Ho troppi Ho sentito Quanti? Eh vabbè La processione di creeper Che poi c'è uno scheletro Che mi sta colpendo Non sto capendo da dove C'è il ragno Che comunque era Praticamente morto Da dove mi sta colpendo Sto scheletro? Ma sono scemo io Scemo io che non lo sto vedendo Non sto capendo Può darsi che sono scemo Io non lo so Io non vedo nessuno qua Ma guarda tu quello Ma da dove poi sta uscendo? Non mi dire che c'è tipo la caverna Sott'acqua No vabbè Scusa Tu com'è che stai qua sotto? Anzi voi come che state qua sotto? Salve Non l'ho capita sta cosa sinceramente E così effettivamente Dovrei tornare a galla Se non voglio Per una stupidata Bene ma non benissimo E beh quindi la caverna è tutta qua Non sto capendo No C'è roba Perché lo sento Tu intanto devi morire Che io ti stavo sentendo Però non ti stavo vedendo Quindi tu muori Grazie Però sento zombie Lo stanno gli altri Vabbè Proviamo a scavare così random Vediamo se usciamo da qualche parte Eeeh Siamo arrivati Petro Scriviamo verso il basso Diamanti addirittura Beh li prendiamo Giusto perché ci siamo Ecco magari Forse sarebbe stato più intelligente Scavare la pietra E poi prendere i diamanti E intanto ho perso una torcia Vabbè Penso sia andata a galla Qui siamo sul fondo della bottiglia Quindi più sotto Non c'è niente sicuro Poi Qui ci sono un po' di diamanti Lì ci sono anche gli altri Sentro dei rumori Ma penso siano I delfini Non credo ci sia altro Almeno non sembrano I gargarismi Che fanno quei cosi brutti E inoltre C'è uno spawn Questo è brutto Lo spawn di squid Ok Sono una testa di cazzo E effettivamente L'avrei dovuto Capire Che non era una buona idea Continuare a stare sott'acqua Ritorniamole Prendiamoci tutta la roba Prima che te spawni Incredibile come per una volta Io non sia morto Per colpa di un creeper Fra l'altro Ci ho appena pensato Per una volta Sono stato stupido Io C'è sempre una prima volta Tutto a quanto pare Ok signore Adesso è questione di principio Però Io mi sono iniziando A rompere le palle Con la mela d'oro Magari Evitiamo di morire E cerchiamo di prendere E cerchiamo di prendere La cazzo di roba Anche se ormai Credo la prima roba Siete spawnata Purtroppo Fortunatamente Non avevamo trovato Un cazzo Però perlomeno L'arco con le frecce Il piccone con un breaking 3 Quelli che ho appena perso No bugia C'è l'armatura di diamante Quando sono morto all'inizio Mi ero dimenticato Quindi la potrebbe servire Quella potrebbe essere utile Sarebbe un peccato Perderla Certo la posso rifare Probabilmente scavando Tutte le bottiglie Troverò altri diamanti Quindi potrei farmene Anche altre 3 4 E probabilmente Se andiamo nel nether Potrei trovare anche L'armatura di netherite O meglio craftarla Perché magari trovo Abbastanza netherite Però Sempre un peccato Perderla Ok qualcosa La stiamo iniziando A recuperare A quanto pare Proviamo a mangiare La mela d'oro Non so se serve Effettivamente Sott'acqua Ecco non di qua Torniamo in cima Ok Si iniziano a sentire I mob Prendiamo da qua Mi so che ci siamo Proviamo a vedere Se c'è ancora qualcosa Di quello che abbiamo perso Prima Certo ho preso le frecce Non ho preso l'arco Ma che cazzo Absorption Che cazzo è absorption Assorbimento Assorbimento De che Diamanti Che si compri La mela d'oro A quanto pare servo Ok abbiamo preso qualcosa Ottimo E se avessi Night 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 Vision Diventato tedesco Il gioco Anzi sono diventato tedesco Io Se avessi Night vision Sarebbe leggermente meglio Ci accontentiamo comunque Di quello che troviamo E non è che Distinguiamo niente Noi Certo io vorrei ritrovare Non dico tutta l'armatura Ma almeno la spada E il piccone Per poter continuare A esplorare Senza dover tornare a casa A farmele uno E che sto chiedendo tantissimo Chiedo la mia roba Vediamo se riusciamo A tornare sopra Senza morire Magari Ok perfetto Ok niente da fare Penso che il resto Sia andato tutto perso Purtroppo Certo il mio piccone Con un break in 3 Mi va un po' in culo Che io l'abbia perso Però l'unica cosa Decente che avevamo trovato Qui c'è roba Altre frecce Che culo Abbiamo recuperato qualcosa No solo altre frecce Certo io sto recuperando Tutte le frecce Però l'arco Manco per il cazzo Ti devo dire Gioco Ho recuperato qualcos'altro L'ho sentito Qui sto addentrando In posti Dove non dovrei andare Perché se no mi perdo Soprattutto muoio Che abbiamo recuperato Il piccone con la break in 3 Signore il piccone Porca puttana Sì Servirebbe Una piccola torcina Servirebbe più che altro Qualcosa per vedere sott'acqua Che palle Certo se sapessi mettere La modalità Tipo Quella che vai ovunque La modalità fotografo O qualcosa del genere Non mi ricordo come si chiama Ma con quella Magari riuscirei a Vedere meglio Forse Non lo so Non so bene a cosa serve Vabbè signori Fanculo E andiamo a vedere Cosa troviamo qua Continuiamo a scavare Vediamo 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 Io sento un rumore sopra Quindi scaviamo sopra Certo non ho più torce Ora che ci penso Ecco forse Mi tocca comunque Tornare a casa Che palle Allora signori Abbiamo un piccolo Piccolo Piccolissimo problema Ma proprio piccolo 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 Allora come vedete Sto arrivando dalla parte Del ponte Dove c'è Casetta principale E Sono andato Semplicemente a controllare Se avevamo qualcosa Oltre al water briefing Qualcosa con night vision Ora all'inizio pensavo Tipo Cioè perlomeno Ricordavo Che la night vision Fosse Tipo un incantesimo Che puoi mettere Sull'elmetto Quindi ho controllato Gli elmetti che avevamo Sono andato anche Nella bottiglia del villaggio Per vedere Se qualcuno Qualche villager Buon cristiano Avesse Il libro Con night vision In realtà Poi mi sono ricordato Che la night vision È solo Una pozione Infatti Sull'elmetto Ad esempio Si può mettere Respirazione Un po' come il water briefing A pozione Però la night vision Non c'è Almeno che io ricordi Non ci dovrebbe essere Quindi signori Se già qui In questa bottiglietta di merda Abbiamo difficoltà In quel poco di acqua Perché non vediamo un cazzo Ora figuratevi In Vabbè Adesso non si vede più Comunque In quella bottiglia enorme Acquario di merda Dove c'è anche Tra l'altro Il tempio Con quella specie di mini boss Che non so se è definibile Un mini boss E non so se Sia forte o meno Mi ricordo che È abbastanza forte Si chiama il guardiano Se non sbaglio Però non lo so Comunque fatto sta Che avremo Parecchie difficoltà Se andassimo ad esplorarla Adesso Quindi dobbiamo trovare Un modo per fare La night vision Altrimenti Ce la prendiamo Un po' tanto Leggermente in culo Purtroppo Ciao Scusate io qua Chiudo un attimo Perché non l'avevo Minimamente visto Adesso abbiamo anche scoperto Da dove arrivavano Gli stronzi A quanto pare Un po' come Mai ce n'erano così tanti La scaviamo un attimo E vediamo se usciamo In qualche posto Dove possiamo Uscire la testa Comunque è un buon segno Significa che la bottiglia Ancora non l'abbiamo finita Di esplorare Ottimo così Sono contento Però c'è qualcos'altro da fare Mi sa Che ho scavato un po' troppo in alto Sto continuando a scavare Ma non usciamo da nessuna parte Ah invece no C'è qua Ciao Non so perché Ma ve lo aspettavo Che ci fosse un creeper Sai Ma proprio Quella strana sensazione Di Cosa abitudinaria Dici Ma Ma sai che Forse forse Un creeper lo troviamo Sai come è Non ne troviamo mai Ecco non esplodere Grazie Fammi finire pure di parlare Maleducato Dicevo Sai come non ne troviamo mai Creeper Poi me lo sarei dovuto aspettare Effettivamente E allora facciamo così Un attimo Qua non sembra esserci nessuno Anche se sento comunque Tanti tanti scheletri Vediamo se c'è qualcuno qui No ok A quanto pare no Però sento tanti tanti stronzi Ok da questa parte Regali continuo a sentire Ma sto scavando E non li trovo Non vorrei che tipo Stanno tutti Un blocco sopra la nostra destra E appena spacchiamo un blocco Ci aprono il culo Facciamo così A quanto pare no E quindi Do stanno Per stare sopra Stanno sopra sicuro Adesso ho muto Li sento tutti sopra Non lo so Facciamo così Vediamo Porca troia Ok non è quello Che avrei dovuto fare Ma va bene lo stesso Ora lo sapevo Che c'era il rischio Che mi ha destra in testa Lo sapevo L'ho fatto lo stesso Trovavo stupido Facciamo un attimo così Praticamente Non dovrebbero riuscire a scendere Ok Abbiamo guadagnato una freccia Verò Yes Addio zombie Mi dispiace per te amico mio Oddio Non mi dispiace un cazzo In realtà Quella Viene qua Troppo stupido lui per cadere Cioè oddio Troppo intelligente E invece no Ma anche per il cazzo Come al solito Di zombie sono stupide Comunque qualcosa Mi dice che c'è una squadra di zombie Almeno stavolta Ne sono sicuro Troppi zombie ci sono Sembrerebbe non esserci nessuno Però io non è che mi fido tantissimo È bello Ah Testa di cazzo Ecco se mi dai una freccia Magari io lo apprezzo O eh due addirittura Ho come una strana sensazione Che troveremo un altro creeper Non so perché Ho una stessa sensazione Proprio che mi verbate Che mi dice Guarda stai per esplodere in aria Hai rotto il cazzo Ma c'è la puttana Che ho detto io Ah Testa di cazzo E questo No vabbè se muoio Stavo per morire Nello stesso tunnel Che ho fatto io Infartino momentaneo Scusate Non ho parlato Perché stavo concentrando Allora Ho finito Le vele d'oro Ho finito Credo Sì non credo Le frecce No c'è una in realtà Vabbè Ce la dobbiamo far bastare Quanti erano si stronzi Scusate Ma dove sono andati Dai c'erano zombie Ma che cazzo Che fai Sparisci E' un maledicazione E uno che si vuole far cercare E poi Da dove cazzo è sponato Che ci penso Io qua ho torciato tutto Torciato Ma soprattutto Io da dove sono arrivato adesso Mi sono già perso Come al solito Ecco era qui Oh cazzo Un infarto Scusate Mi sono spaventato Ma che cazzo Ma vedi tu Ma vedi qua che stanno le caverne strane Particolari Il tarticolare Vabbè sì Ma quanto è grande sto posto Ho sentito Un creeper No buono Il creeper viene qua E mi apre il culo Quanto è grande sto posto Scusate Rotto Le palle Esplodi Grazie Perfetto Poi non sei morto Addirittura Questa vita c'ha Scusate C'è l'esplosione Di un creeper in faccia Tre colpi di spada Non c'è ma con l'armatura Figuriamoci se Avesse avuto un'armatura Madonna santissima I scheletri Si stanno evolvendo Iniziano ad avere la vita Di un fottuto golem Io sta caverna Me l'aspettavo Ciao Dicevo uno Sta caverna Me l'aspettavo molto Molto più piccola Qualcosa mi dice Che ci saranno altri creeper Da qualche parte Vabbè Prendiamo intanto la spugna Che schifo non ci fa Ah comunque mi avete detto Che la spugna La possono raccogliere Anche a mano Ecco L'avevo già visto In Dice in privato Non lo so No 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 Che fa che fa che fa Che fa che fa Io qua ci muoio Io già lo so Andiamo qua sopra E continuiamo ad esplorare La caverna Comunque stavo dicendo Mi avete detto Che spugna si può raccogliere A mano Io l'avevo già scoperto Off camera In privato Però me l'avete ricordato Che è sto rumore Do stanno gli strozzi Ah lo so che ci siete Non fate i timidini Ponna enorme Messo posto Veramente Non finisce più Eccolo lì Il nostro amico Griever Guarda che bellino Guarda che tenero Ah testa di cazzo Una torcia qua male Non fa E che cazzo Esplode Grazie Ok ormai ho capito Che la tecnica Con sti cosi E fargli esplodere Quelli che creano più problemi Ormai sono gli scheletri Incredibilmente Che poi Io continuo a trovare Le strade chiuse Dove magicamente Ci sono 47.000 mob Che devo capire ancora Come esponano Comunque adesso abbiamo la spugna Quindi non ci possiamo permettere Di morire Anche perché se moriamo Io non so Manco come cazzo Ritornare qua Perciò vediamo Di darci una regolata Signor me stesso Perché non possiamo morire Allora io sono arrivato Da qualche parte qua sopra Oddio Mi sono perso di nuovo Che palle Comunque sentivo stronzi Da sta parte Rompiamo Vediamo che troviamo Il suo giro Ma che stanno di nuovo sopra Ah in realtà Sano qua di piano Va bene È stato relativamente semplice Ma fra l'altro Poi io Non ci sono già stato Divo Prendato lo scheletro Scusate Questo si fa i giri Vaffanculo È finita sta caverna Più grande la caverna All'interno di sta bottiglia Che è in un mondo survival Cioè ma ma con le caverne Dove stanno le città antiche A per la miseria Enorme queste cose Ora io raccoglierei pure Tutti i minerali Che trovo Il problema è che Se adesso vi metto a girare Vi perdo Ma è già la miseria Fra l'altro abbiamo visto pure Che i diamanti Stanno tutti sul fondale A quanto pare E per quello Mi servirebbe una bella night vision Che però non abbiamo Mi scusi L'idea dove è uscito È tutto torciato Io non lo so Ascoltate dove Ma continuo a sporare Gitte completamente A caso O mi sono perso Un altro posto Ok mi sono perso Un altro posto Forse Perché se no Non si spiega Ciao Mannaggia la miseria Mannaggia Mannaggia Te creeper Infinita con questa parte Che invece è finita subito Spero sia l'ultimo posto Che mi sono dimenticato Che cazzo Non ci posso credere Dai per forza È finito Ok Ma signori Sapete che vi dico Rappogliamoci un attimo Sto ferro E ce ne torniamo a casa Tanto il video Sicuramente sarà uscito Di almeno 20 minuti E considerando Quanta roba abbiamo Esplorato E quanti creeper Ci sono esplosi in faccia Soprattutto quanti scheletri Di merda Che adesso stanno diventando I miei peggiori nemici Abbiamo incontrato Io mi sono perso Adesso non so più Da dove uscire Mannaggia Chi so io Mannaggia Dove si esce da sto posto Di merda Che palle Si mi sa di qui Si si è da qui Ok dicevo E ce ne torniamo a casa Abbiamo raccolto Qualche pezzo di ferro Ma la cosa più importante Abbiamo trovato la spugna Per il resto Abbiamo esplorato Penso tutto Spero Non so come cazzo faccia In una fottuta bottiglia Ad eserci una caverna Così enorme Ma comunque Oh Importante aver esplorato Sta bottiglia Nel prossimo episodio Magari o andiamo nel nether Oppure andiamo a esplorare La bottiglia che c'è lì Dove forse c'è il portale Del land Credo Anche se poi non ci entreremo La bottiglia acquario Adesso che la iniziamo A intravedere La lasciamo per ultima Tanto ci serve per forza A night vision Altrimenti Non vedremo un caso E ci incurano subito A sangue Perciò La abbandoniamo La lasceremo a poi Adesso andiamo a fare La chiusura dell'episodio Così lasciamo tutto Dio tutto Non ho raccolto un cazzo Quindi non è che c'è molto Da lasciare Vabbè Dettagli Ok signori La chiusura dell'episodio Ce la facciamo di nuovo qui Abbiamo esplorato Tutto l'esplorabile E io con questo tramonto Direi che Ci possiamo vedere Nel prossimo video Quindi se il video vi è piaciuto Mettete like Se non vi è piaciuto Mettete dislike E un commento Dove mi spiegate Cosa non vi è piaciuto Se vi sto simpatico Iscrivetevi Magari attivate anche la campanella Che come del solito A me non dispiace mai E noi ci vediamo Nel prossimo episodio Ciao Ciao